Vediamo per il secondo Gran Premio di fila i commissari che aiutano Marquez a tirare sulla moto. Curva 3. Curva 2, appena entrato gli ha chiuso il davanti e niente, non c'è niente da fare, ma queste sono condizioni di fila. Va nel T1 a 2 secondi e mezzo, vediamo di nuovo la caduta di Marquez. Peccato. Però dicevo che sta guadagnando proprio su Alessio Spargarò, si è separato 2 secondi e 2 in questo T2, quindi è ancora aperto, il podio è ancora molto aperto, ma attenzione che Bradley è proprio dietro di lui a mezzo secondo. Lorenzo Alessio Spargarò